A Clanker il barbuto! Di Alfa! Leira! Infezio le ossa! Rietra, di te! Rietra, di te! Di Alfa! Di Alfa! Di Alfa! Rietra, di te! Di Alfa! Di Alfa! Questa l'ho sentita, fratelli! Di Strito! Oh! Muori! Porta i nemici di Laira! E te non rimarrà niente! Semi distrutti! Schiava! Despezzolosa! Distrutto! Oh, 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 oh. Infame! Invocare Leira dopo ciò che hanno fatto! Cos'è Leira? Era un regno pacifico, pieno di artisti e poeti, ma è caduto in rovina molto tempo fa. Per colpa di quei berserker. L'oro e di quel maledetto re Rolf. Il poco sangue che mi rimane mi ribolle nelle vene. Vivevi qui? Odiamoci questa vittoria e andiamocene. Non c'è bisogno di sostenere questo peso da solo. Sei tu a sostenere il grosso del lavoro qui. Lascia che mi preoccupi io del peso emotivo. Grazie! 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 Grazie!